Partita cominciata, avanti Napoli, avanti Napoli, siamo tutti in coppia Trova il cross in aria, di testa nel rete, si incoppia la rete, si incoppia la rete, si incoppia la rete E' sempre lui, è sempre lui, il Pepita Higuain che segna il terzo gol consecutivo con il Napoli Il decimo in Champions League, ed esplode in San Paolo con il cerchio della felicità Con lo stato io, dice Higuain